Nel terzo trimestre del 2024 il Comune di Agrigento ha accertato incassi per oltre 1,4 milioni di euro derivanti dalla riscossione dei condoni edilizi e dei permessi di costruzione. Nello specifico 646.000 euro circa sono stati incassati dai condoni edilizi, mentre circa 778.000 euro dai permessi di costruzione. Si afferma l'ottimo risultato ottenuto dall'amministrazione Miccichè negli anni 21, 22 e 23, quanto dichiarato in un suo comunicato dall'assessore all'edilizia pubblica e privata Gerlando Principato. Dopo la pandemia il progetto di sanatoria ha dato nuovo slancio agli incassi relativi ai condoni edilizi che dal 2021 a oggi si sono stabilizzati su una media annua superiore al 1 milione di euro. Anche i permessi di costruzione hanno registrato una crescita significativa, superando il 1 milione di euro di incassi in un anno. Un risultato importante, ha sottolineato l'assessore del Principato, che è il frutto del lavoro svolto dai tecnici e dagli amministrativi del settore quinto del Comune di Agrigento, pochi ma buoni, che con competenza e dedizione hanno garantito la continuità dei risultati fin dai primi anni di questa amministrazione. Nel 2024 l'apporto dei tecnici esterni ha inoltre contribuito al successo del progetto di sanatoria, portando a un aumento degli incassi. Siamo parzialmente soddisfatti dei dati, aggiunge l'assessore Principato, perché dimostrano che la macchina amministrativa funziona a pieno regime. In pochi credevamo in questo progetto, ma grazie all'impegno congiunto di uffici e professionisti esterni siamo riusciti a raggiungere questi risultati. Con questi incassi l'amministrazione comunale potrà continuare a programmare importanti interventi di manutenzione straordinaria sugli immobili comunali, sulle scuole, sulle strade, sui marciapiedi, sui cimiteri e le aree verdi. Sebbene le entrate non siano sufficienti a coprire le necessità della città, avere una fonte certa di introiti rappresenta un traguardo fondamentale che premia il lavoro e i sacrifici fatti per raggiungere questo obiettivo. Questo in conclusione quanto affermato dall'assessore all'edilizia pubblica e privata Gerlando Principato.